Tutti contro tutti Voglio tutti in posizione, nemici in arrivo Esplosivi a benzina pronti Grazie a tutti What the fuck Moloto fino arrivo Ligna a benzina pronti Moloto fino arrivo Nice Moloto fino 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 Finizione concluso Moloto fino Moloto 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 Noi Mezzo in volo! Ricognizioni aeree in corso! Approvvigionamento in arrivo! Proteggere la zona di Lancio! Volo di ricognizione concluso! Volo di ricognizione concluso! RICOGNIZIONE CONCLUSO! RICOGNIZIONE CONCLUSO! RICOGNIZIONE CONCLUSO! RICOGNIZIONE CONCLUSO! RICOGNIZIONE CONCLUSO! Molotov in arrivo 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 Bombardamento nemico al riparo Molotov in arrivo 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 ivolinnope